Previsioni meteo per sabato 8 dicembre al nord soleggiato e terzo salvo nubi e debole neve sulle alpi confinali dai 1300 metri residui piovaschi al mattino su Friuli e Romagna al centro al mattino residue piogge su Umbria basso Lazio e zona adriatica con neve dai 1500 metri tra pomeriggio e sera rasseriena ovunque al sud instabile sulle zone peninsulari con piogge rovesci in estensione dal terreno all'adriatico meglio in Sicilia venti da moderati a forti mari da agitati a molto agitati temperature stabili